Salve, sono Vincenzo Fabiano Violante e sono dottore in tecniche della prevenzione nell'ambiente e nei luoghi di lavoro. Sono un geometra ed un tecnico competente in acustica ambientale. Vi presento il corso La valutazione del rischio rumore e vibrazioni negli ambienti di lavoro. Approccio valutativo dalla teoria alla pratica. Il presente percorso formativo ha lo scopo di definire le migliori strategie, le migliori metodologie applicabili in relazione agli aspetti obbligatori connessi al decreto legislativo 81 del 2008 ed alla normativa tecnica di settore. Vi aspetto!